Gli imprenditori che hanno vero successo sono quelli che partono con un'idea, ma sono pronti a cambiarla con il minimo preavviso. Il co-founder di Yelp. Le motivazioni per cui un imprenditore possa decidere se cambiare del tutto o in parte la propria idea di impresa sono molteplici e spesso possono derivare da un'accurata e consapevole analisi del contesto di riferimento, che da qui in poi chiameremo analisi del settore. Mentre quando ci riferiamo all'analisi di mercato, tendiamo a restringere il campo di analisi e a focalizzarsi su tutto ciò che è strettamente connesso al nostro progetto, quando si parla di analisi di settore è opportuno ampliare la visuale. Ipotizziamo di voler lanciare una nuova polvere liofilizzata per creare tisana al melograno. La nostra analisi di mercato si focalizzerà sul dove, a chi e rispetto a quali altre tisane o infusi ci dovremmo differenziare. L'analisi di settore, invece, non considera solo il mercato diretto, ma cerca di indagare su varie tematiche, tra cui il contesto di riferimento. Partiamo ora a declinare il singolo contesto. Contesto politico e legislativo. Leggi che vietano o che rendono difficile la vendita di un prodotto o di un servizio. Pensiamo alla legge che ha vietato l'utilizzo della sigaretta elettronica in Australia. Il contesto culturale. La cultura anglosassone è molto diversa dalla cultura latina e ciò si ripercuote anche a livello economico, negli acquisti e nelle preferenze dei consumatori. Pensiamo alla moka per il caffè. L'approccio italiano è completamente diverso da quello inglese. Lo stesso per quanto riguarda la macchinetta per l'espresso. Da noi diffusa in quasi tutti gli ambienti domestici, mentre all'estero ha preso prede soprattutto nel mondo business. Il contesto sociale. Significa analizzare le tendenze in crescita nel paese di nostro interesse. Se dovessimo lanciare una merendina per celiaci, sarebbe opportuno capire in che stati c'è una maggiore incidenza della patologia nella popolazione e di conseguenza maggior sensibilizzazione al problema, ancor prima di capire a che fascia della popolazione indirizzarla. Il contesto economico. Ci sono molte differenze tra i paesi emergenti, con politica a sostegno della nuova economia, o paesi della old economy, che ad oggi stanno affrontando ancora un periodo di risalita dalla crisi. Quindi di grande attenzione agli investimenti. Il contesto tecnologico. Paesi storicamente inclini all'innovazione e con attitudine all'adozione di nuovi prodotti o servizi, o al contrario per i paesi in cui le novità vengono viste in modo sospettoso. Oltre ad analizzare il contesto in cui il nostro prodotto o servizio troverà terreno fertile, dovremmo senza dubbio analizzare la natura competitiva del settore, evidenziando se il settore è composto da pochi player e molto affermati, mondo degli smartphone, industria del tabacco, grandi marketplace, oppure se il settore è composto da tanti player e nessuno è ancora riuscito a svettare sugli altri. Pensiamo al mondo della stampa 3D o dei wearables. Lo stesso approccio analitico si deve applicare anche quando ci riferiamo ad un settore di nicchia, con pochi player per definizione. Esempio il lusso o il biomedicale. Un altro elemento da sottolineare nell'analisi del settore è il trend di crescita che può essere positivo o negativo. Pensiamo al fotovoltaico. Dopo un periodo di boom, oggi è praticamente statico. Oppure al mondo dei dispositivi biomedicali, che si collegano allo smartphone, che oggi è in grande fermento. In questa analisi, capire a che stadio del life cycle si trova il settore è fondamentale. Dopo una prima panoramica generale, dobbiamo senza dubbio porci una domanda molto spinosa. Ma questo settore è accessibile? Quali barriere all'entrata potrei incontrare? Le barriere all'entrata potrebbero essere le economie di scala. Se le aziende che popolano il settore di riferimento, pensiamo al food, adottano la politica di grandi volumi di produzione e vantando così costi di produzione bassi, il nuovo entrante è costretto a produrre grandi quantità fin da subito, oppure a subire importanti svantaggi di costo per essere competitivo. Fidelizzazione di prodotto. La fidelizzazione dei clienti ad un marchio costringe i nuovi entranti a spendere molto in termini di comunicazione per creare fidelizzazione verso il proprio marchio. La pubblicità, i servizi al cliente, l'essere first mover e le differenze nei prodotti creano fidelizzazione. Pensiamo alla Nutella. In molti hanno provato ad imitarla, proponendo creme alla nocciola simili. Nessuno è riuscito a batterla nel numero di vendite. Non solo per la qualità del prodotto, ma per l'abitudine del consumatore al gusto, all'acquisto, alla marca.
La Lindt stessa ha adottato una strategia di posizionamento diversa per differenziarsi dalla Nutella. Fabbisogni di capitale. Una forte barriera all'entrata è creata dalla necessità di grandi capitali per gli investimenti, soprattutto in impianti, ricerca e sviluppo e promozione. Pensiamo a voler creare una nuova birra artigianale. Per le spese di realizzazione degli impianti produttivi saranno molto elevate e rappresentano un deterrente all'avvio, oppure alle aziende farmaceutiche, che necessitano di numerosi anni e di ingenti investimenti in ricerca e sviluppo prima di poter lanciare un nuovo farmaco. Vantaggi di costo. Potremmo scontrarci con aziende che hanno vantaggi di costo indipendenti dalla loro grandezza o dalle economie di scala. Si tratta di vantaggi derivanti dalla curva di apprendimento e in particolare dall'esperienza, dalle tecnologie proprietarie, dall'accesso a materie prime migliori, sussidi governativi o localizzazione geografica favorevole. Quindi vantaggi connessi all'essere stati first mover. Accesso alla distribuzione. I nuovi entranti hanno necessità di trovare canali di distribuzione per i loro prodotti. In alcuni casi, quando questo è difficile, le aziende che entrano sono costrette a creare i propri canali di distribuzione, per esempio un e-commerce. Una nuova azienda, ancor prima di convincere il cliente all'acquisto, deve convincere la grande distribuzione a credere ed esporre il proprio prodotto. Regolamenti e certificazioni. Quando realizzo un nuovo prodotto, devo sempre tenere presente le certificazioni che mi permetteranno di vendere il mio prodotto. Per vendere giocattoli sarà necessaria la marcatura CE e quindi il mio prodotto deve essere preventivamente realizzato in modo da rispettare le norme di legge. Per vendere prodotti gluten free sarà necessario attivarsi per avere la spiga barrata. Costi di passaggio per il consumatore. Il cambiamento non viene sempre visto di buon occhio. Ipotizziamo di aver creato un nuovo gestionale per le aziende, ma le aziende target utilizzano da anni Zucchetti o SAP. Spesso tra le principali barriere all'entrata c'è proprio il costo di cambiamento e di apprendimento di un nuovo sistema rispetto a quello in uso. Questo è un forte deterrente all'adozione di nuovi prodotti. Last but not least, marchi e brevetti. Un'attenzione particolare dovrà essere riservata anche alla scelta del naming, del logo o del marchio. Prima di affezionarsi ad un nome è opportuno verificare che si possa utilizzare e che nessuno in precedenza lo abbia già registrato. Allo stesso modo per i brevetti o per i modelli di utilità. Questi che vi abbiamo descritto sono i punti fondamentali dell'analisi del settore.